Basso è collegato? Cioè... Buonasera a tutti e bentrovati. Dopo tanto tempo fermi, finalmente qui ci ritroviamo e siamo felicissimi quest'anno, anche se il tempo è stato poco, perché veramente neanche da un mese siamo riusciti a rincontrarci al centro anziani per poter riprendere le nostre prove. Siamo riusciti comunque a mettere su questo spettacolino questa sera e voglio per questo ringraziare innanzitutto l'amministrazione comunale che ci ha dato nuovamente questa opportunità. Come ogni anno sapete che siamo ormai veterani di questa festa, e il presidente del centro anziani, so che però non sono presenti né il sindaco né il presidente, quindi non fa niente, abbiamo il nostro assessore, e grazie infinita a tutti quanti voi. Speriamo di farvi divertire, di farvi dimenticare un po' quel periodo bruttissimo che abbiamo attraversato tutti quanti.
Che dire, loro sono i Comuveri Cantori, li conoscete, molti di voi li conoscono. Comu perché, molti mi chiedono, perché non hanno certo la pretesa di essere professionisti del canto, non lo fanno per lavoro, non vogliono esibirsi semplicemente per il gusto di farlo o farsi pubblicità o diventare famosi, assolutamente. È un gruppo di volontari. È un gruppo che io definisco il coro della memoria perché ha un unico scopo, quello di occuparsi con straordinaria dedizione e passione al Salento, alla sua storia, alla sua gente e cerca di costruire intorno alla memoria appunto qualcosa che si imprima nel territorio, che abbia valore non solo per ciò che ha significato per loro stessi in passato, ma per ciò che significherà nel futuro per le nuove generazioni. Lo fanno attraverso la musica, il canto e la poesia. Loro sono infatti autori di componimenti poetici inseriti in una raccolta chiamata Punti e Canti, che io vi leggerò qualcosa di questa raccolta tra un canto e l'altro. Queste poesie faranno da filo conduttore e anticiperanno un po', spiegheranno il canto successivo che poi andremo ad eseguire. Saranno accompagnati da due voci professioniste che vi presenterò però più tardi e da un meraviglioso ensemble strumentale che vi presenterò dopo. Che cosa vi presentiamo, vi proponiamo dunque questa sera? Ho fatto un breve elenco per non dimenticare. Allora, ascolterete canti che esaltano la bellezza della nostra terra, ascolterete canti di lavoro dai quali emergono figure esemplari, nobili della vita e della cultura del nostro paese. E parlo ovviamente dei contadini, delle tabaccare, delle donne che fino a notte fonda lavoravano al telaio. Ascolterete anche canti d'amore, oltre che nel nostro dialetto, anche in greco, grecanico e greco. E non mancheranno certo le pizziche che con il loro ritmo ipnotico, percussivo, insistente, spesso ci invogliano a danzare e che rappresentano per noi salentini un modo per evadere dalla realtà e un modo per esprimere efficacemente e coralmente i moti dell'animo nel vivere quotidiano. Diamo dunque inizio a questo spettacolo con una delle poesie proprio scritte da loro, con la quale si presentano. E questa poesia, che vi leggerò subito, si intitola proprio Ci simu, noi cantori. Simu grandi amici, ci unimo in compagnia e cantamo sempre perché è bella l'allegria. È bella l'allegria, è bello il buon umore. Per questo noi cantamo con tutto il cuore. È bello lo cantare, è bello lo suonare. Questa è una vita bella per chi la vuole fare. Venite, amici miei, venite a lo cantare, che questo è il momento che lo potete fare, se no poi arriva l'ora che noi ci lamentiamo, perché non è più tempo che usciamo che cantiamo. Cantiamo con lo cuore per tutta la gente, che begna, che senta, che stia contenta, che stiamo sempre chini di malinconia, sanno persi i canti e pure l'allegria. Per questo noi cantiamo, con la rivoltiamo. Sta grande cultura noi non l'abbandoniamo. Questo è patrimonio dei nostri antenati. Se facciamo busse perde, siamo rovinati. Sta bella poesia per sempre a rimanere. Noi li mo recitare e voi li dissentire. Thank you.
Tutti dicene che a terra bruciata. Tutti dicene che a terra bruciata, qui sta un'offesa per la terra mia. A me mi pare una reggia incantata, piena di fiori, amore ed allegria. Musica, maestro! E ieri sera passai e quidda non c'era, castia d'acquava lo basilico. Io richiesi una pianta per indurare e quidda me dese tre per amore. La sera dopo tornai e quidda filava, un sarcinale per fuso tenia e ogni botta allo fuso tirava e sulo culla guardi la capute girava e su sono ciucciu vecchio le sagne ti tagliava e su un grande terreno le spandia, intro lo palombaro le fervia, intro una mangiatura le giustava e culla pala lo caso minava e culla forcata ancor pu le fottia. Yeah.
grande. Queste sono poesie, lo voglio dire adesso, in questo momento, che hanno scritto, ripeto, loro, sono loro gli autori, ma in particolare abbiamo un veterano, un poeta, cantore, il nostro Uccio Caldarazzo. Io farei un applauso perché è lui che offre sempre tutte queste bellissime poesie. Testimonianza vera della nostra storia. Luda Bacco. Na fiata io pensava ca era ca eri proprio fiacco, perciò ogni mattina io ci allu tabacco. Ma moga da cultura non l'ave proprio chiui, come li guadagniamo di pochi sordi noi? Sta face proprio caddo, se vide ca ed estate, le magliette nostre su sempre più sudate. E allora appena riesco cullassu lu da fare, io scappo e va fazzo un bello bagno a mare. Le fiche e i columbi, cu gusto sta mangiamo, ma l'arberi purtroppo sparisce ne mano mano. Però ni porti sempre, e sempre su più buoni, non solo li saracinischi, ma pure li meloni. Na fiata se dicia, giugno la fagge ten in pugno. Thank you.
Valentino, dobbiamo allestire una piccola scenetta, ci vuole un po' di tempo. Giovanni, dimmi una cosa. Dimmi una cosa. No, aspettate. Giovanni, Polia Cussaccio c'è bene, due cazzi dai capace tra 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 tra. Chi lo sa c'è bene? Ma non te lo ricordi? No. Ma non ti ha detto mai niente? No. Come non ti ha detto mai niente? E no, non me lo ricordo. Una fiata mi contava, Ido, no? Lo denaro era come un letto. Dai, sa che ci facevano le lenzuoli, no? Sì, sì. E qui lui mi diceva, quattro anche, ricordalo, mi diceva prima, ricordalo, quattro anche in cianuletto, un violino e un fischietto, e una cosa con la barba, un picca stringe e un picca allarga. Ah, qui lui era lo tiraro, ha capito? Mi inava lo fischietto, zim, e quando tornava, zim, io lo violino e lo fischietto e una cosa lo pettine lo picca stringia e lo picca allargava, una cosa con la barba lo picca stringe e lo picca allarga. Musica maestro Ludilaro. Mia, che mi trova nella rosa, e sera alla mattina.
Grazie a Giovanni, un applauso a Giovanni e al nostro caro Uccio, grazie per la scenetta. Aspetta. Adesso io chiamo qui il nostro carissimo Mattia, che oltre che essere un bravissimo attore, abbiamo scoperto, è una new entry anche come tamburellista. Mattia, vieni. Mattia ci vuole raccontare di come, forse voi non lo sapete, come è nato, un po' più indietro ci dicono Mattia, andiamo dietro. Come è nato il vino. E subito dopo infatti ascolterete un canto, Vino Vinello. Allora, raccontaci un po' com'è nato questo vino. Allora, questa è una poesia di Gianni De Santis che tratta la Genesi. Praticamente dicete, no? Chi è Gianni De Santis? Allora, Gianni De Santis è stato un cantore e un bidello di Sternadia. Questa poesia si intitola La creazione dell'ovino, tratta dal libro La Genesi, scritto da lui. La mattina camminando, mani a rete e capo disa, lo signore si aggirando, dopo si mangia una frisa, riacconciata con le sarde e ricotta scanta fresca, peperossi e pampasoni, pensa poi la digerisca. Sia guardando se trovava qualche frutto più succoso, quelli cazza qui d'arciola e qui d'arciola, e guardava sempre suso. Beh, e non vuoi, cava troppo a novinchio di bassi, se stampagna, festa di segalimusi delle scasci, sangue dello naso. Li dolori non ti dico, se scrogna tutti i musi, sangue fino all'obiettivo. Ma c'è stato, e dite, caro vinca tu troppo, e la deuva, ci co squagli, na l'uva squaglia, ci co pozzi nasce dire, no, torna l'uva nasce Dio. Ogni cosa se con la comanda è Dio. Poi collava le ferite, detto liquido ciccao, o così che non mi sambucca, e per caso lo sa già, cazzo disse c'è bebone, venta lumiero, digerio, sardo e frisette, e senti se più leggero, e lo voce benedire, e faccio sangue mio, o stampagna ogni cristiano, come stampagna sti Dio. Musica maestro!
Sunt grande, lo tempo come vola, e non me fido più che faccio niente, me stanco pure dico una parola, faccio le cose ma tra mille, a stenti, me vicio questa vita mia denanti, che sta scarciccia pure a sentimenti, una vita nuda, fatta ormai de tanti pensieri, che si scasciano a momenti, eppure dei ricordi, ti lo sai, quando era zito, ci ha già fatto. Quando svelto, corria de qua e de dai, e ogni cosa riuscì a cuffazzo. E quante fiate m'aggio innamorato. Lu cuore si sponzava come una frisella, quando mi vidia e sempre più sbabbato annanzi all'occhi una vicina bella. E moi ci sono io, dimmi se sai. Du ieri e ancora entro de mie, o è morto e sunto sulla mente ormai quiddu ca sembro moi a tie. È chiaro, qualu passato ne appartiene, quiddu n'ha fatto e n'ha dato palpiti e pensieri, a mie me scurre ancora intra le vene, ma non è quella forza più di ieri. Per questo, lo passato è lo passato, e tocca a ni tenimo a quiddu stretti. Tie, senti certo quiddu ca si stato, ma pure quiddu ca ogni giorno senti. Con la mano, e con la donna.
E la poesia che vi leggo ora è una dedica. È una dedica questa, è intanto d'amore, è per un nostro carissimo amico che non ce l'ha fatta, che non è qui tra noi ed è stato nostro tamburellista per 10 anni, il nostro carissimo Uccio Spagnolo, al quale voglio fare un applauso. Pensieri lontani, le cose che faccio su brillanti, e così restano contenti tutti quanti, su serate quasi perfette, con canzoni e barzellette. Io scrivo, è sempre bello, e così che riposa il mio cervello. A mia, non mi ti abbandonare, ma con lo modo vostro di pensare, tutti tenete ancora tanto da imparare. Che ci tiene la ricchezza e non sape amare, vicine della ricchezza c'è già cosa per fare. Quando si face vecchio non la può mangiare, poi arriva la morte e tutti a lassare. È meglio Lucio che non tene ricchezza, ma tene un cuore che hai tena bellezza.
triste su poesie innocenti, che a certe fiate non capisci niente, su scritte con lo cuore e con la mente. Ma io saccio soprattutto una poesia fatta di sentimenti e fantasia, che poi è de guida della gente, insomma, guida fatta di parole che dritta ambietto la senti arrivare. Così cadde e così duci su ste parole, che te zicca nell'anima e lo cuore. Oh,
E via di te. Ciao. Bene, siamo quasi giunti alla fine ormai. Vogliamo dedicarvi, proprio perché vogliamo scongiurare altre cose negative, quindi no, per carità, tutto bello, la vita è bella, e quindi vi leggo questa bellissima poesia che si intitola proprio La vita è bella, e subito dopo un canto, La vita è bella. Allora, com'è bella la vita se si vuole bene, perché ci fa dimenticare tutte le pene, la vita è profumata come un fiore se nel nostro cuore c'è l'amore. Com'è bello vivere e godere i doni che la vita ci sa dare, pensando al passato e all'avvenire, del presente ci dobbiamo accontentare. Chi si accontenta vive nel piacere di quello che la vita ci sa dare. La vita non è vita senza amore, ma vita e amore si devono coltivare. La vita è bella per chi la sa godere, e beato sia chi lo sa fare. La vita è bella.
Luca Zacheo. Allora, buonasera a tutti. Che dire, questi signori maturi, un'energia straordinaria, ci fanno vivere sempre delle serate magnifiche. Noi siamo orgogliosi di avere dei concittadini così esplosivi. Termine giusto, esplosivi. Bravi, bravi. Abbiamo trascorso un'oretta e mezza veramente allegra e bisogna dire che dopo un periodo così, diciamo, che ci ha tenuti chiusi dentro casa, con sto caldo è piacevole proprio stare un pochettino ad ascoltare della bella musica, stare un pochino insieme, rivederci, guardarci un poco negli occhi. E ho ricevuto adesso un messaggio del sindaco che purtroppo è fuori e non è potuto intervenire. Vi ringrazio per la presenza, ringrazio il gruppo al quale ripone sempre tanta stima e tanta fiducia. Per cui ci aspettiamo che l'estate ci proponga ancora cose belle. E soprattutto un grazie a Francesca, straordinaria, brava, coreografia fantastica, riesci a gestirli non solo con la voce ma pure con i movimenti. Insomma, l'energia che sprizzano è straordinaria, queste signore qua proprio... Io spero di arrivare e di avere la stessa energia delle signore. Sì, tutto meritato Francesca, tutto meritato, sei bravissima, complimenti. Buona serata a tutti e grazie. Grazie, scusate, un'ultima cosa, voglio presentarvi il mio ensemble che avevo detto, no? E vi avrei presentato. Alla tastiera abbiamo il nostro Edoardo Chiga. Alla chitarra Damiano Leone, al basso Vito, il cognome? Vito Donno, non mi ricordavo, il nostro carissimo Pippi Campa, alla fisarmonica, di qua le percussioni, la new entry, secondo tamburello, Mattia, lo zio Davide, il nipote Toto alle altre percussioni, alla batteria. Poi abbiamo le voci professioniste di Benedetta Russetti e Gloria Verri, che sono sempre a supportarci, grazie. E tutti i miei comuveri cantori, grazie. Grazie di cuore a tutti quanti, grazie. Buonanotte. Ti vogliono offrire qualcos'altro forse? Ciao a tutti, grazie! Thank you.
niente, no.